Siamo qui, sempre qui, stasera, noi tutti insieme Niente, siamo quasi arrivati alla fine, ci siamo fermati Un po' di casino sulle pinze, ma niente di che A me le ha putto un torticolo dentro come questo rimbotto Niente di che l'abbiamo passata, l'abbiamo facciacciata Moi andiamo a fare i saluti finali di questi ragazzini che stanno di là Il piano a bar non c'era che non potevamo cantare Siamo stati una serata soffita, senza fare casino, senza fare burtello Ciao a te Dico c'è la festeggiata La festeggiata è dietro, ecco, ciao Mela, saluta il popolo Dire qualcosa al popolo di Facebook Ciao Allora noi facciamo i saluti finali Vediamo dei miei ragazzacci là che stanno facendo un po' di casino Vediamo se ci vogliono fare una canzone, va bene? Eccoli qui ragazzi, buonasera Andiamo a fare i saluti finali, ciao Vuoi fare una canzone? Quella te la faccio, te la dedico io Avego nero, come avego nero Mamma mia E come avego nero La cosa è? Ok, saluto C'è anche il nostro mixer di Nello Amato Il ragazzino qui Questo samento, samento Sì, una samenta Un piatto pago Dai, Sandro, salutami il popolo Non ti metto le scurne, dai Ti te vuoi salutare tu? Diggi qualcosa, parla, dai Non fate così Diggi qualcosa Sandro non mi cancellate Ciao Sabato, parla tu qua Come se stessero facendo Come se stessero Alla grittura di me Sessero parlando No, stai Non hai capito parla che sabato Stai, stai Stai, stai Stai, stai Stai, stai, stai Stai, stai, stai Andiamo, mangiare Andiamo, mangiare Vai Andiamo, mangiare Andiamo, mangiare Andiamo, mangiare Andiamo, mangiare Ehi, mangiare Ehi, ma, ghiè No, quella Antonio Non è capisci Dicci Stai, stai Stai, stai Stai, stai C'abbiamo anche La nostra cantante Mi avevo proprio dimenticato Ne avevo scortato proprio Una canzone italiana Vai Italiana, ma una canzone Vai, dal vivo Vai Dal vivo Vai non devo bere che forno tu stai qua vai troppa luce non ti piace? un goto è meglio fare la pucca sotto niente? a ciappa te a ciappa te vai Sande a ciappa Sandra non ti mettere scorno non lo so è proprio uno scornoso e far vedere quello è un samentone va bene comunque la ciappa vai Massimo come fai il pesciolino? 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 e poi come fai il pesciolino? sono un po' scornosi i ragazzi ci vuole la musica ci vuole la musica ci vuole la musica con la musica noi riempiamo gli stadi niente di che siamo riempiti come fai il pesciolino? vogliamo fare un po' di reggetto? signore fare una canzone italiana una canzone italiana niente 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 ci mi piace la canzone la canzone la canzone è accostata quella canzone mi piace? una canzone che mi piace la canzone veramente una canzone dal bivio la canzone ti piace a te? la canzone la canzone italiana mi piace non è un po' di reggetto la canzone non è so come si chiama? daniela se hai fatto? la canzone una così dai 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 quale è? quale è? una è mina grande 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 bellissima questa qua sai ma non la sapi come? facemi l'inglese i want to smack you want to smack you mani? i want to smack you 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 ah ho l'inglese Questa è l'equazione a chi vola da lì a quest'amore Capì? E ora io non puoi uscire ma non puoi uscire Ah, va a essere male Ma che sarà male? Sì, come io voglio dire una cosa? Questa è mi che si deve nella mano Ah, si deve che non è la mano C'è zicca, c'è zicca Ma come? Ma come voglio uscire se vuoi uscire? Ah, Sandro, la cazzola è nella mano, porca Ma nella mano che va andare? Ma perché vuoi uscire la mano? Ma non puoi uscire la mano? Ma non puoi uscire la mano? Ma perché è scurruito? È scurruito? Non puoi uscire la mano? No, non puoi uscire la mano Vabbè comunque il popolo si com'è non vogliono cantare Senti, Luigi, ma andate a giocare Ma che è il popolo? E mi dà come hai amato? Ma questo popolo chi è? Questo popolo chi è con il tannuiamo? Il popolo, poco Il popolo non vuole vogliono cantare C'è un'attimità C'è un'attimità C'è un'attimità Sapete cantare? Sapete cantare? Niente d'Europa Adun da fermi vabbè non andare ecco povera sono scornoso e moscio